Salmo 13, Depravazione Generale Lo stolto pensa, non c'è Dio, sono corrotti, fanno cose abominevoli, nessuno più agisce bene. Il Signore dal cielo si china sugli uomini, per vedersi esista un saggio, se c'è uno che cerchi Dio. Tutti hanno traviato, sono tutti corrotti, più nessuno fa il bene, neppure uno. Non comprendono nulla tutti i malvaggi, che divorano il mio popolo come il pane? Non invocano Dio, tremeranno di spavento, perché Dio è con la stirpe del giusto. Volete confondere le speranze del misro? Ma il Signore è il suo rifugio. Venga da Sion la salvezza di Israele. Quando il Signore ricondurrà il suo popolo, esulterà Giacobbe e gioirà Israele.